Il l'ha Ismael? Allo? Ismael, il l'ha? Faid? E la mano? La me? La me è sulla buscia. Faid? Faid? Allo? Il l'ha ha un mucale pur Faid? Faid? Teniamo questi video così tra qualche mese vedremo i frutti. Perché abbiamo l'altro così. Esatto. No. Sere, dimmi, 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 è quasi finito di ballare. Siverin, Marie, ciao. Marijan, Moccolona, Moccolone, tu sei Moccolone? Sere, mi? Tua, benedict, tua. Oh, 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 attenzione. Italia 1, Italia 1. Marijan, Italia 1. Italia 1. Italia 1. Italia 1. Italia 1. La bella lavandirida che l'avei fatto. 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 a chi poi canto l'altissimo immenso amore perché l'amore è una cosa eccezionale senza l'amore non c'è niente da fare auguro a tutti di poterlo provare come lo prova il fiore con il sole come succede alla terra con il seme eppure agli atomi a tutte le altre cose perché l'amore che le tiene insieme amore in alto, amore in basso per il lombrico che vive sotto al giasso per la lucertola e per l'aerone viva l'amore, viva la rivoluzione amore in alto, amore in basso per il lombrico che vive sotto al giasso per la lucertola e per l'aerone viva l'amore, unica rivoluzione perché l'amore è politica, biologica perché l'amore se ne frega della logica perché l'amore cura ogni malattia perché l'amore è mistero e patria perché l'amore non c'è lo spirito e la carne e tu ne dai più di che voglia di darne perché l'amore è un sentimento complicato perché l'amore non è mai sprecato amore in alto, amore in basso per il lombrico che vive sotto al giasso per la lucertola e per l'aerone viva l'amore, viva la rivoluzione quasi dopo le delle proprie e viva l'amore di brano vuoi, grazie guardare l'amore, cor Crypto parla,bildung e provo Здесь e cor Formula la defending Oh, ok. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Io ci proteggo e ci faccio stare bene Distribuisca oceani d'amore A tutti gli uomini e a tutti gli animali Per tutti i giorni e a tutte le ore Perché l'amore sia la causa che l'effetto Perché l'amore ti ripara più di un tetto Perché l'amore ti espona il cambiamento Perché l'amore tu sei barca e lì è il vento Perché l'amore ti trasforma in ciò che sei Perché l'amore traccia dei percorsi suoi Inconoscibili e misteriosi Perché l'amore che ci rende Perché l'amore si difende con l'amore Perché l'amore è la luce del colore Perché l'amore ha un equilibrio in movimento Perché l'amore è vita al cento per cento Perché l'amore non evapora col sole Perché l'amore è molto più delle parole Perché l'amore è più potente delle armi Perché è la droga con la quale voglio farmi Perché l'amore è l'unico comandamento Perché l'amore è vita al cento per cento Perché l'amore è terrestre e divino Perché l'amore è uno spirito bambino Amore in alto, amore in basso Per il lombrico che vive sotto il giusto Per la lucertola e per l'erone Viva l'amore, viva la rivoluzione Viva l'amore, unica rivoluzione Viva l'amore Viva l'amore Viva l'amore Viva l'amore, unica rivoluzione Viva l'amore, unica rivoluzione Viva l'amore, unica rivoluzione Quando i bambini fanno oh, c'è un tubolino Mentre i bambini fanno oh, c'è un cagnolino Se c'è una cosa che ora so, ma che mai più io rivedrò È un lupo nero che dà un bacino a un agnellino Tutti i bambini fanno oh, dammi la mano Perché mi lasci solo, sai che da soli non si può Senza qualcuno, nessuno può diventare un uomo Per una bambola o robot, bot, bot Magari litigano un po', ma col ditino ad alta voce Almeno loro, eh, fanno la pace Così ogni cosa è nuova, è una sorpresa Sai proprio quando piove, i bambini fanno oh, guarda la pioggia Quando i bambini fanno oh, che meraviglia, che meraviglia Ma che scemo vedi però, però E mi vergogno un po' Perché non so più fare oh, e fare tutto come mi figlia Perché i bambini non hanno peli né sulla pancia, né sulla lingua I bambini sono molto indiscreti, ma hanno tanti segreti Come i poeti, nei bambini vola la fantasia E anche qualche bugia, oh mamma mia, vada Ma ogni cosa è chiara, trasparente Che quando un grande piange, i bambini fanno oh Ti sei fatto la bua, è colpa tua Quando i bambini fanno oh, che meraviglia, che meraviglia Ma che scemo vedi però, però E mi vergogno un po' Perché non so più fare oh, non so più andare Sulla talena di un fil di lana Non so più fare una collana Ale, moccolo Siete dei moccoloni Moccolone Moccolone Ismael Moccolone Moccolone Siete dei moccoloni Ma qualche te Severine Proprio tu Moccolone Moccolone Ma qualche te Ma qualche te Oh, Teres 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 Oh Nooo Siete Moccolone Moccolone Dai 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 Tutt'un sfumetto Di strane parole Che Io non ho letto Voglio tornare a fare oh Oh Non ti ho volato Moccolone Perché i bambini non hanno peli né sulla pancia né sulla lingua Moccolone Moccolone E anche tu E anche tu Non è niente Ma il tuo amore Che ne sia E sempre Moccolone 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.